Ma bentornati! Ma bentornati! Siamo ancora di notte? Sapete cosa? Mi sono rotto le balle di stare di notte Credo che sia meglio Cambiare gio... cioè cambiare gio... Metterla di giorno, almeno si vede un po' meglio Credo che sia ancora più... no no, sta albeggiando E dobbiamo cercare un D-Recall Guarda che alberi... wow... Quanto è sempre bello questo gioco Comunque, bentornati Allora, qui... cioè da... devo Tron D-Recall senza... Senza andare in giro o oltremodo A fare altro, insomma Tana per unicorno Ippogrifo Rospo Pufski O Pafski Che dir si voglia Pafski Che cazzo sono i D-Recall? Questo che so Rospo volante, gigante, rosa, viola Tutti i rospi stanno qua Sono tutti i rospi? Pafski Pafski Ma qui non c'è un cazzo Vediamo che ci dice Niente, ci risolve di salvare Questa è una roba di Merlino Questo che ha altri rospi viola È riuscimante quanti rospi violi ci siano Dentro a sto paese Ma in questa... No Tra l'altra cosa Devo trovare un troll La cacca di troll Non so dove caspita sia Questa è abbandonata a se stessa Vabbè E via Di nuovo Che livello eh Ti pareva che era livello 3 Che cazzo è? Quelle... Almeno quelle grandi E qua Chi sono questi? Pittanford Che è che sta luccando? No Ho sbagliato Accarezzato il gatto Niente Ogni volta che parte La scena del gatto Bisogna farla Questa si può Si può aprire Devo trovare una Ah non mi vibra più Perché si sta scaricando Devo cambiare batteri Insomma Quando si scaricano Le batterie Non Non vibra più Ma qui bisogna andare su Benz Basta Ho dovuto Faire sta roba Solo per Ma chi è che Non sento più la vibrazione Quindi devo farlo con La visualizzazione Comunque c'è talmente Tanta roba da Non c'è niente C'è una valigia Compenetrata Molto bella Basta Solo questo Vabbè Andiamo di qua Prima Prima devo Devo andare Aspetta Io devo trovare Il diriclo E lo so Che mi perdo Ogni volta Imbarazzante Voglio vedere Se il tizio Che canta Viene pure qua E quante Non c'è Non c'è Non c'è il tizio Che canta La banda Chi si Chi si Ma è che L'ho fatto cascare A fare Quel cosa Pensavo Che successe Qualcosa Mi scusi A un momento Sì ma Solo uno Mi dispiace La gestione Della bottega Mi occupa Tutto il tempo Sono la nuova Proprietaria Indira Wolf Posso vedere Cosa c'è in vendita Scusi A un momento Sai già cosa ti serve Taci tu Aspetta Che questi Mi servono Lo so Cline di unicorno Ce n'ho Piuma di fenice Fu Hooper Ti piacerà Te lo assicuro Lo snaso Mi serve Lo snaso Non lo trovo Monkalf Ce l'ho Vabbè Questi Ripendo Anche se È esattamente Quello Che mi serviva Grazie Questi Mi rilascio Un attimo Vabbè No Questo Lo tolgo Perché Voglio solo Roba Un certo Livello Verrugo Di rospo Tanto lo rospo Ce l'ho Grazie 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 Ma lo devo Ma lo devo liberare Sto posto Ma lo devo liberare sto posto Un altru Un altru Un altru Un altru Beh dai Beh dai Basta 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 Ma quindi Adesso che ho fatto queste cose Tipo La città La città La città Mi ringrazierà No Questo posto Sembra uscito Da un libro Di favole Guarda tormente e c'è un altro con la e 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 ok adesso devo risalire quindi ho liberato questa cittadina dalla violenza di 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 brutti ceffi boh chi lo sa non è una cittadina allegra questo è sicuro questi non vogliono parlare nessuno si interessa nessuno si interessa c'era una che strillava da sta parte non la trovo più vabbè e io dovevo qui c'è qualcosa qui c'è qualcosa questo che oddio gli snasi ma ci sono un sacco di snasi qui e insomma a male non è andata non fare difficile non ho nessuna intenzione di farti del male ne ho preso un altro vabbè gli snasi sono semplici da acciuffare ora è tutto a posto rebelio quante ne stanno ancora qua facile e veloce eccolo guarda come zoccoleggia sembrava tipo rosso li ho presi tutti li ho presi tutti bene li ho presi tutti si fu bene almeno gli snasi ce li ho devo trovare il diriclow devo trovare il diriclow dove sarà il diriclow che ci sta qua che ci sta qua non non posso non posso come posso entrare entro a sta casa nooo ho sbagliato pensavo che si avessi cliccato qualche tast sti cazzo di gatti sono ovunque ah ok come dico sempre viaggiare apre la mente rebelio no dove ci sono i bracconeri di solito c'è qualche animale qua nella zona infatti hai paura di combattere? hai paura di combattere? io sono venuto solo che prende ste robe non non volevo andare volevo trovare minchia cazzo cazzo era io volevo soltanto trovare i diriclow non è che ci vuole tanto a trovare dei diriclow forse ci vuole un sacco a trovare sti cazzi di diriclow o no dove siamo? siamo qui rospo viola questi sono gli snasi ok l'abbiamo trovati tutti i rospi tutti i rospi qua jobber eh provo ad andare di qua beh questo mi sembra un albero un troll non ho sbagliato non ho sbagliato ok non ho sbagliato allora io devo raccogliere una caccola di imparata oh mi ha sbagliato ma però Immaggia quella puttanella Ce l'ho fatta? Raccoglierò una cacca Caccole di crawl Ok perfetto Ho finito anche un'altra missione Però qua non c'è niente C'è possibile che non ci sia un cazzo? Roba di animali Sì ma mi mancano altre cose Allora io direi di andare a Concludere altre missioni A questo punto Anche perché questo cazzo di diriclo Sono tutti i rospi qua Snaso Sempre quelli so Allora vediamo le missioni che ho finito Vediamo Ottieni le piante Questa non la finirò mai Al resto momento Andiamo alla lezione di Di in azione Ok Ci siamo E impariamo anche questa Mannaggia Che fastidio Il problema è che Adesso ho troppe magie Sono complicate La gestione Mi servono altri Perché stanno Gli studenti Durante la notte Vabbè questa Niente di particolare Facevano vedere In animazioni Sapendo che Conoscenza è presente Persino il passato di una persona Possono rivelarle tracce di ciò che verrà Cosa vedi nel tuo futuro Vedo trionfo Vedo tonte avversità indubbiamente Ma alla fine vedo il trionfo Una percezione saggia e ponderata Nulla che valga è mai facile Ed è per questo che vale la pena Lottare per un simile futuro Ma parlare del domani Non dovrebbe distrarci dal tuo successo presente Bene Informerò la nostra cara vicepreside E se ciò che ho appena visto È un antico Vabbè dai Questo so Canalizza la magia Verso il bersaglio Quindi descendo Serve per far Non lo so Bene Ci sei Ora Perché non provi il tuo nuovo incantesimo Sul manichino Ma Io posso anche Vedere sul manichino Che cosa fa No Descendo Fa un sacco ridi Abbiamo preso anche quella Descendo Tieni Le tre piante da combattere Puoi usare Simultaneamente Il dirico Non so dove cazzo sia Parla con Sebastian Contranatti Parla con Poppi Aspetti Allora Il demigai C'è ancora uno di no Trova il primo logo indicato sulla mappa Parla con Ilderace Allora Voglio Voglio poi andare a vedere Il drago Ma prima direi Passiamo un secondo Nella stanza nostra Per sistemare un po' di Di robe Perché sennò Ci sarà un modo Per Per farcelo fare Più velocemente Stora Pozione Me ne porto sempre Tutte dietro Non per altro Perché se ne dovessi Avere bisogno Che incontro La tizia Risolvo le missioni Ok Dove sta il mio telaio Magico Eccolo qua Allora Prima del telaio Ia di massimo Questa manetta Questo non mi serve Questo è leggendario Questo è straordinario Questa Tanta roba Cavalcatore volanti Posso scegliere Quale prendere Scopa Anche Allora Allora Ma ho messo questo No Ah le verruche Di rospo Oh Dobbiamo andare Quante cazzo Di cose Devo fare Devo parlare Con Tic Per È morto Dobbs Mi dispiace Dovertelo dire Ma Tops è morto Alla fine Non è riuscito A evitare I ragni Oh cielo Tic Temeva potesse Succedere Tutto solo In quella caverna Povero Dobbs Tic E Dobbs Avevano lo stesso Padrone Quando egli morì Tic E Dobbs Furono separati A Tic È sempre dispiaciuto Che Dobbs Non fosse stato Assegnato A Hogwarts Tic È fortunato A servire streghe Maghi Così gentili Come te Tic Sentirà molto La mancanza Del suo amico E Brinderà lui Con la morte Nel cuore Tic Mi dispiace Davvero tanto Possiamo essere Anche un po' cattivelli Sei molto gentile Tic Vorrebbe stare Un po' da solo Per pensare Se non ti dispiace Tic Va bene tutto Però Non esagerare Sei sempre schiavetto Allora Conviene fare così Su Su Non ti farò male Allora Adesso Adesso Se non ti opinete Allora Già ho visto sto film Quando sono così vicino è più semplice a gestire Alla prossima Porca troia lo sapevo io Annaccia la puttana non è la prima volta che ci succede La professoressa Hawine non ci crederà mai Alla prossima Ok Ma metto a mangiare questo Unicorno A mangiare Ok Questo è pulire Questo è fatto Rospi rospi A posto ho fatto tutto Gli snasini Allora ho tre potenziamenti nuovi praticamente Tic Deve romper i coglioni Tic Ok Allora è tutto a posto Ok E' questo qui Il callingo Il callingo non mi ricordo Che chietti da Ah sempre un ipogrifo A posto A posto La gestione La gestione migliore delle pozioni sarebbe meglio E' questo qui Adesso possiamo potenziamenti nuovi E adesso possiamo potenziare tutto Allora E' questo qui Allora è tutto a posto Prima di fupper manca Come ho Spero di puff skin O veleno O mi serve Paralisi Ardente Dai goblin Allora Questo qui Magari Lo evito E ci metto I danni Di figlio Ok Devo vedere Se è tutto ok Guarda Ah ecco Questo è pronto Perfetto Possiamo anche Cambiarci Ci mettiamo Questo è il completo Del Ho sbagliato Era questo Era figo Opposto Opposto Ma io Non credo Questo Ah la bacchetta Eh però Questi qui Non mi piacciono Cioè Rispetto a questa Non mi piacciono Cioè Non mi interessa Ok Volevo prendere Il drago Ma a questo punto Penso che lo vedremo Nella prossima Puntata Decisamente La scuola Cioè